Buongiorno e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash. Confermata la condanna a 30 anni di carcere per Loredana Graziano, accusata di aver avvelenato il marito Sebastiano Musica a gennaio del 2019 a Termini Imerese. La donna rimarrà ai domiciliari in quanto madre di un bambino piccolo. Arrestato uno straniero a Ragusa per i reati di stalking e maltrattamenti in famiglia. Il 49enne aveva atteggiamenti minacciosi nei confronti dei figli e dell'ex convivente. Quest'ultimo ha presentato denuncia alle forze dell'ordine. Maxi sanzione per il titolare di una discoteca di Catania ubicata vicino alla stazione. Durante un controllo sono stati scoperti 7 lavoratori assunti in nero. È stata anche avanzata la richiesta di sospensione della licenza. Denunciato un uomo di Giarra in quanto proprietario di una sala slot abusiva. Il 34enne non aveva nemmeno la licenza prevista per questo tipo di attività. I nuovi recenti casi di efferata violenza contro le donne devono farci riflettere su quanto ancora ci sia da fare per la costruzione della cultura del rispetto di genere. Lo ha detto il presidente della regione siciliana Renato Schifani in occasione della ricorrenza annuale della giornata internazionale per l'eliminazione della violenza sulle donne, che è oggi. Per questa edizione è tutto, il prossimo appuntamento questa sera alle ore 19:30. Arrivederci!